Halloween ce l'ho nel sangue Brava figliola, ora si che ti ricorda Basta con la spregiudicatezza, mi mostrerò per quella che sono Alleluia, sorella Guarda il fratello Faremo una splendida festa Non ho detto questo Allora sei una di quelle streghe che celebrano Halloween Chiuse in casa, sole e frustrate A me piacerebbe, ma Roxy e Miles detestano Halloween La gente rivela i lati peggiori con la convivenza